Amiche ed amici, ciao a tutti, ben ritrovati su Momis. Io sono Simona ed oggi vi mostrerò come ho realizzato questa bellissima borsa che ho chiamato Abigail. Anche il nome non è male, mi piace tantissimo e si addice tanto al modello. Modello ovviamente Granny con queste due mattonelle, una davanti e una dietro. Sembra quasi un mosaico, mi piace tantissimo e poi tra l'altro è molto pratica, comoda e capiente. È un modello che sicuramente per tutti i giorni va più che bene e sicuramente la indosserò. Con 200 grammi sono riuscita a fare una bellissima borsa. Ad ogni modo potete utilizzare qualsiasi filato, cotone, cordino, lana, acrilico. Se è troppo sottile magari mettetelo a due capi, sicuramente riuscirete a raggiungere 4 mm, lo stesso spessore super giù che ho utilizzato io. Uncinetto di lavorazione numero 5, pochi accessori ma indispensabili come sempre, una chiusura magnetica direttamente da cucire sul corpo della borsa, due agganci, questi li ho presi anche da Teddy, e inizialmente avevo utilizzato 80 cm di catena ma la bag era troppo lunga per i miei gusti, ormai lo sapete, quindi da 80 cm sono passata a 50 cm che vanno più che bene per i miei gusti. Ho utilizzato anche due pezzetti di feltro più che altro per andare a foderare la mattonella che è leggermente traforata, ma potreste utilizzare anche uno scampolo. Fortunatamente avevo un pezzettino di feltro che non è troppo spesso, quindi non va ad irrigidire il progetto, anche perché io volevo una borsa morbida, anche se non è così morbida, devo dire, si sostiene da sola anche con la catena stessa. Comunque, questo è tutto quello che ho utilizzato per il progetto, io spero vi piaccia come sempre, vi aspetto giù nei commenti. A questo punto vi riporto direttamente al tutorial e come sempre vi devo ricordare di iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto, di attivare la campanellina, così non vi perderete i prossimi contenuti qui sul canale. Seguitemi anche sui social. A questo punto, sigla! Intanto faccio un anello magico avvolgendo il filo attorno alle dita in questo modo, inserisco l'uncinetto e prendo il filo di lavorazione, blocco con una catenella. Sostituisco il primo punto alto con i due punti bassi e all'interno dell'anello magico lavoro 15 punti alti. In totale sono 16 col primo fatto. Tre, 4, 5, 6, 7, 16° punto alto. A questo punto tiro la coda dell'anello magico e chiudo il tutto. Poi vado a chiudermi con un punto bassissimo nel primo punto alto. Se avete fatto le 3 catenelle nella terza catenella, punto bassissimo. Iniziamo il secondo giro. Faccio una catenella e sempre nello stesso punto dove ho chiuso faccio un punto basso. Lavoro una catenella di separazione, salto un punto, nel successivo vado a lavorare un ventaglio di 5 punti alti. 1, 2, 3, 4 e 5. Poi faccio una catenella di separazione, salto il punto successivo e vado nel secondo e faccio un punto basso. Ripeterò quindi un punto basso, una catenella, un ventaglio di 5 punti, una catenella e un punto basso per tutto il giro. Catenella, salto un punto, un ventaglio di 5 punti alti.
una catenella, salto un punto, vado nel successivo e faccio un punto basso. Terminato tutto il giro, chiaramente faccio l'ultima catenella, salto un punto e vado a chiudermi con un punto bassissimo nel primo punto basso. E anche questo secondo giro è terminato, dobbiamo ottenere questo risultato. Andiamo avanti per il terzo giro. Questa volta faccio 4 catenelle che sostituiscono il primo punto altissimo. Vado a lavorare il secondo punto altissimo sempre nello stesso punto, quindi avvolgo il filo attorno all'uncinetto ben 2 volte. Entro, prendo il filo, esco fuori, riprendo il filo, chiudo le prime 2 asole, lo riprendo, chiudo le altre 2 e quando le ultime 2 le chiudo e questo è il punto altissimo. Poi faccio 5 catenelle, 3, 4, 5 e sempre nello stesso punto lavoro 2 punti altissimi. Avvolgo il filo 2 volte attorno all'uncinetto ed entro alla base. Prendo il filo, chiudo le prime 2, chiudo le altre 2 e poi le altre 2. Ripeto lo stesso lavoro, 1, 2, entro alla base, chiudo le prime 2, chiudo le altre 2 e le ultime 2. E questo è il modulo che dobbiamo ottenere. Andiamo avanti, facciamo 2 catenelle e nel terzo punto dei 5 al di sotto del ventaglio andiamo a fare un punto basso. Saltiamo 2 punti alti e nel terzo facciamo un punto basso. Poi facciamo di nuovo 2 catenelle, dove c'è il punto basso andiamo a ripetere questo ventaglio costituito da punti altissimi e catenelle. Avvolgo il filo 2 volte, entro nel punto basso ed esco fuori. Riprendo il filo, chiudo le prime 2, chiudo le altre 2 e le ultime 2. E di nuovo 1, 2, entro sempre nello stesso punto, 1, 2, 3, 5 catenelle e 5 e ripeto 2 punti altissimi sempre nello stesso punto. 1, 2 e 3. 1, 2 e di nuovo 1, 2 e 3. E voilà, altro modulo completato, quindi 2 catenelle, salto 2 punti alti al di sotto e nel terzo vado a fare un punto basso e ripeto questo modulo per tutto il giro finché non lo concludo, finché non avrò altri 2 motivi sugli altri 2 lati. Ho fatto l'ultimo punto basso, facciamo le ultime 2 catenelle di separazione e andiamo a chiudere il giro con un punto bassissimo nella quarta catenella. E voilà, e questo è il risultato dopo aver lavorato il terzo giro. Andiamo avanti per il quarto.
Faccio una catenella, sempre nello stesso punto vado a fare un punto alto che io sostituisco con i 2 punti bassi, potete fare anche le 3 catenelle, e nel punto altissimo al di sotto vado a fare un altro punto alto. Quando incontro le 5 catenelle di separazione vado a lavorare 2 punti alti, tre catenelle di separazione e altri 2 punti alti. Nei 2 punti altissimi successivi lavoro un punto alto e lavorerò un punto alto in ciascuna catenella che mi ritrovo, quindi prendo il filo, entro e faccio un punto alto. Non entro direttamente nello spazio, ma prendo la metà sola dietro. Poi ho il punto basso e vado a lavorare un punto alto. Per tutto il giro non farò altro che ripetere lo stesso lavoro, un punto alto in ciascun punto, e quando sono negli angoli lavorerò 2 punti alti, 3 catenelle, 2 punti alti. Concludo questo quarto giro lavorando gli ultimi 2 punti alti nelle 2 catenelle, quindi prima lavoro il primo e poi l'ultimo, il secondo. Vado a chiudere ovviamente con un punto bassissimo nel primo punto alto o nella terza catenella. E voilà, e ho completato anche questo quarto giro, bellissima mattonella. Continuiamo per il quinto giro. Faccio una catenella e nello stesso punto faccio un punto basso, 3 catenelle, salto 1, 2, 3 punti alti al di sotto e nelle 3 catenelle di separazione lavoro 2 punti alti, 5 catenelle e 2 punti alti sempre nello stesso angolo, nel primo. E di nuovo 3 catenelle, salto 1, 2, 3 punti, nel quarto faccio un punto basso, stavolta salto 2 punti alti e nel terzo lavoro un ventaglio di 5 punti alti.
Per andare avanti basterà ripetere in maniera speculare quello che abbiamo fatto prima. Salto 2 punti e nel terzo lavoro un punto basso, faccio le 3 catenelle, salto 1, 2, 3 punti e nelle 3 catenelle di separazione lavoro il secondo angolo, costituito da 2 punti alti, 5 catenelle e 2 punti alti. Bene, ho lavorato il primo lato, procedo per il secondo, ripetendo lo stesso lavoro di prima. 3 catenelle, salto 3 punti, nel quarto lavoro un punto basso, salto 2 punti e nel terzo lavoro il ventaglio. Bene, anche qui vado a ripetere in maniera speculare quello che ho fatto prima finché non termino tutto il giro. Concludo questo giro andando a chiudere nel primo punto basso con un punto bassissimo, quindi salto 1-2 punti e concludo il giro. Possiamo iniziare il sesto. Faccio una catenella e vado a lavorare un punto alto che io sostituisco con i 2 punti bassi. Per ciascuna catenella lavoro un punto alto. 1, 2 e 3. Lavoro un punto alto anche nei prossimi 2 punti dell'angolo, 1 e 2, e nelle 5 catenelle di separazione vado a lavorare 2 punti alti, 3 catenelle, 1, 2, 3 e 2 punti alti. Continuo sul secondo lato, intanto andrò a lavorare un punto alto in ciascun punto, che sia punto alto o catenella, 1 e 2. Qui ho le 3 catenelle, per cui vado a fare un punto alto in ciascuna catenella, per un totale di 3. Un punto alto nel punto basso. E quando incontriamo il ventaglio di 5 punti alti facciamo 2 catenelle, saltiamo 1 e 2, nel terzo punto facciamo un punto basso e di nuovo 1, 2 catenelle, saltiamo 1, 2 punti e nel punto basso facciamo il punto alto. E da qui si riparte.
Sono al termine del giro. Come lo concludo? Faccio 2 catenelle, salto 2 punti, vado nel terzo, faccio un punto basso, ultime 2 catenelle, salto gli ultimi 2 punti e vado a chiudermi nel primo punto alto con punto bassissimo. Concludiamo la nostra mattonella con il settimo ed ultimo giro di rifinitura. Faccio una catenella, nello stesso punto lavorerò un punto basso e lavorerò un punto basso in ciascun punto al di sotto. Quando incontro l'angolo, quindi le 3 catenelle, vado a lavorare 2 punti bassi, 2 catenelle e altri 2 punti bassi nello stesso angolo. Poi qui ho una serie di punti alti, le catenelle e il punto basso. Andrò a lavorare semplicemente un punto basso in ciascun punto sottostante. Incontro il secondo angolo e ripeto il lavoro di prima. 2 punti bassi, 2 catenelle di separazione, 2 punti bassi nello stesso angolo. Per continuare e terminare il giro basterà ripetere tutto il lavoro fatto insieme fino ad ora. Concludo questo ultimissimo giro punto basso con un punto basso nelle prossime 2 catenelle. Stacco un po' di filo e con un ago vado a realizzare la sola di chiusura. Non chiudo nel primo ma vado nel secondo, altrimenti realizzo una sola in più. Entro al centro dell'ultimo e stringo per bene. Giro il mio lavoro e vado a bloccare il filo e quindi chiudo il mio lavoro. E voilà, mattonella completata. Realizzata la prima, ovviamente andremo a realizzare una seconda mattonella per la parte dietro davanti della nostra borsa. Siamo a 22 cm per 22 cm ovviamente. A questo punto non mi rimane che prendere o del feltro o uno scampolo per andare a foderare almeno i 2 pannelli, perché la lavorazione è un po' traforata e se non facciamo questo passaggio rischiamo di perdere i nostri oggetti che si trovano all'interno della borsa, quindi io lo farei. Purtroppo non ho uno scampolo della stessa colorazione, sinceramente non mi va di utilizzare il nero, quindi mi ritrovo questo foglio di feltro grigio, utilizzerò proprio questo, tra l'altro è anche più chiaro, quindi facciamo un po' di contrasto, per cui vado a ricavarmi 2 quadrati, stesse dimensioni insomma dei 2 pannelli se riesco, anche qualche centimetro in meno perché altrimenti non ce la faccio. I pannelli sono da 22, magari ritaglio 21 centimetri e con ago e filo vado a cucire il tutto.
Bene, ho già foderato le mie 2 mattonelle, questo qui è il risultato. Lavorazione molto pulita, cucitura ovviamente pulita, ho utilizzato ago e filo trasparente per cucire. Ora ci occuperemo del giro borsa, faremo una lavorazione un po' diversa dal solito. Fin dall'inizio avete sicuramente notato questi 2 marcapunti. Il primo va a segnare la prima catenella delle 2 di separazione, mentre l'altro marcapunti la seconda catenella. Da un marcapunti all'altro ho esattamente 85 punti. Per il giro borsa avvierò 85 punti, però farò 86 catenelle perché devo ritornare indietro. 86esima catenella, quindi tutte queste catenelle rappresentano appunto il mio giro borsa, la lunghezza del giro borsa. Continueremo in righe di andata e di ritorno, possiamo scegliere dei punti basici come il punto basso, il punto alto e il mezzo punto. Io credo che alternerò il punto basso e il punto alto, così raggiungerò in fretta la profondità che voglio conferire alla mia borsa. Innanzitutto ritorno indietro a punto basso, farò un punto basso in ciascuna catenella sottostante per un totale di 85 punti bassi. 4, 5, 6, 7, 85. Faccio una catenella, giro il mio lavoro, come vi dicevo prima, vado a fare una riga a punto alto, sostituisco il primo punto alto con i 2 punti bassi, poi prendo il filo e procedo a punto alto, chiudo le prime 2 e le altre 2. Andrò a lavorare un punto alto in ciascun punto basso al di sotto per un totale di 85 punti alti. Sto per terminare la seconda riga a punto alto, ultimo punto alto, come vi anticipavo prima, alternerò le 2 righe, catenella, giro il lavoro e vado a fare una riga a punto basso. Terminata questa riga a punto basso, continuo per la quarta a punto alto finché non raggiungo le dimensioni che voglio conferire al mio giro borsa. 8, 10, 12, 15 centimetri, insomma, più profondità conferita alla vostra borsa, più comoda e capiente sarà. Io intanto continuo in questo modo finché non termina questo primo gomitolo. Ho anche un altro po' di filato, quindi continuerò insomma finché non termino tutto il filato. Cercherò anche di conservare un po' di filo per andare a cucire il giro borsa ai 2 pannelli. Bene, amiche ed amici, ho terminato il mio giro borsa. Purtroppo volevo conferire molta più profondità rispetto a questa, ma non ho più filato. Questo mi occorrerà ovviamente per cucire il giro borsa e 2 pannelli, come vi dicevo prima, e per cucire anche i 2 moschettoni che utilizzerò per questo progetto. In totale ho fatto 7 righe alternando il punto basso ed il punto alto, raggiungendo così 9 cm di profondità. Volevo arrivare a 15 almeno, ma purtroppo, ripeto, non ce la faccio. La lunghezza del giro borsa è pari invece a 75 cm. Prima di cucire il giro borsa, per comodità vado a cucire la chiusura magnetica esattamente al centro del mio pannello. Metà la cucirò qui e l'altra metà esattamente qui. E lo stesso farò con i 2 agganci che utilizzerò. Devo fare la catenella, stacco il filo e vado a cucire esattamente i miei 2 agganci qui, esattamente al centro, sempre con ago e filo stesso.
Dopo aver applicato tutti i vari accessori possiamo andare a cucire il giroborsa al primo pannello, poi ripetiamo lo stesso lavoro con l'altro pannello, quindi intanto vado a bloccare il filo. Andrò a cucire sul rovescio, capovolgo la mattonella e metto i due pannelli dritto contro dritto. Andrò a cucire soltanto le asoline più esterne, quindi prendo la metà asola con la prima catenella, la metà, così, e inizio a cucire in questo modo. Ho lo stesso numero di punti sia sul giroborsa che sulla mattonella, quindi cucirò punto per punto, comprese le 2 catenelle che ho anche agli altri 2 angoli. Asolina con asolina, quindi seconda catenella, e inizio a cucire. Stringiamo per bene e proseguiamo. Metà asola con metà asola. Prossimo punto con l'altra metà catenella, sono all'angolo. Prossimo punto con l'altra metà catenella. Ok, e quindi proseguo sul fondo, sulla base della mia borsa e continuo in questo modo finché non cucio tutti i lati. Sono arrivata alla fine, quindi vado a bloccare il penultimo punto con la prima catenella e lo stesso farò con l'ultimo punto e l'ultima catenella. Perfetto, do una seconda passata e poi faccio un bel nodo, blocco il tutto e disperdo proprio come vi ho mostrato prima. Questo sarà il risultato, poi ovviamente capovolgeremo il nostro lavoro. Acquisisco un po' di profondità che non guasta in questo modo. Sempre con il lavoro sul rovescio, prendo l'altro pannello e ripeto la stessa operazione. Bene, ho cucito tutto il giro borsa e questo qui sarà il risultato sul rovescio del lavoro. Ovviamente capovolgiamo il tutto. E voilà, questo è il risultato della borsa, è molto bella, devo dire, mi piace tanto. Vorrei andare a rifinire la zona del giro borsa. Ora mi è rimasto questo po' di filo, siccome è ad 8 capi, cosa ho fatto? Ho separato, ho diviso per 2, quindi ho formato 4 capi da una parte e 4 capi dall'altra parte. Potrei fare anche un nodino, quindi li congiungerei così. Bene, in modo da allungare il filo e andare a rifinire il tutto. Mi inserisco in un punto basso qualsiasi e farò dei punti bassissimi sulla mattonella davanti e dietro e dei punti bassi invece nel giro borsa. Entro direttamente nel punto successivo e chiudo. Chiudo, lo farei anche qui nella catenella di separazione e poi dove c'è la cucitura inizio a lavorare un punto basso. Dove c'è il punto alto lavoro un punto basso qui e uno poco più avanti e procedo un punto basso per ciascuna riga tranne che nella riga punto alto dove ne lavoro 2. Riga successiva, punto basso, poi abbiamo il punto alto, faccio un punto qui e un punto poco dopo. Poi ho la cucitura, quindi faccio un punto basso subito dopo e poi entro nella catenella di separazione della mattonella e inizio a lavorare un punto bassissimo in maniera morbida, altrimenti vado a restringere la zona superiore della parte davanti o dietro.
un punto bassissimo nelle catenelle di separazione e da qui riparto, vado a lavorare un punto basso, 1, 2, lungo il giro borsa, ok, qui ho il punto alto, quindi faccio un punto qui e un punto subito dopo, riga punto basso, riga a punto alto, 1 e 2, un punto basso. Insomma, ho già rifinito tutto il giro borsa, 1, 2, cucitura, ok, catenella di separazione della mattonella e procedo punto bassissimo. Ok, qui ho il primo punto bassissimo, prendo un ago e mi inserisco proprio qui, vado a fare la sola invisibile al centro dell'ultimo, bene, non mi rimane che andare a nascondere tutto e la borsa è pronta. E voilà amiche ed amici, progetto borsa completata, molto bella, mi piace tanto e come vedete è molto pratica, comoda e spaziosa. Sono molto soddisfatta, mi piacciono anche gli accessori utilizzati, più che altro la variante scelta con questo grigio, canna da fucile sta benissimo. Stavolta ho preso 80 cm di catena, apro i moschettoni e la posso inserire. Ovviamente se avessi avuto un gomitolo in più, oltre a conferire molta più profondità alla mia borsa, avrei fatto anche la tracolla all'uncinetto, ma come avete visto è terminato tutto. Sono riuscita comunque con 200 grammi a realizzare una borsa grande, non maxi ma comunque grande. Allora vediamo un po' quanto misura. Siamo a 29 cm, altezza 27, ve l'ho detto, la borsa è grande, la profondità da 9 cm, questo è il risultato. Non si vedono tra l'altro le cuciture, sembra realizzata in tondo in un unico pezzo. Amiche ed amici, rieccoci qui, siamo giunti al termine anche di questo video tutorial. Spero che la borsa all'uncinetto Abigail vi sia piaciuta, vi aspetto come sempre giù nei commenti. Fatemi sapere se proverete a replicarla e con quale filato, con quale composizione, che sono curiosa. Per la primavera-estate è un ottimo progetto, basta giocare un po' con la composizione dei filati e anche con le colorazioni e vedrete che bel progetto mettete su. Comunque io a questo punto vi ringrazio come sempre per essere stati anche oggi in mia compagnia, vi do l'appuntamento al prossimo video tutorial che come sempre ti consiglio di non perdere. Se ancora non l'hai fatti, cosa aspetti? Iscriviti, attiva la campanellina, così non ti perderai tutti i prossimi tutorial, i prossimi consigli, trucchetti utili, insomma i prossimi contenuti che giornalmente sono qui online sul canale, e seguimi anche sui social, mi raccomando. Grazie ancora, alla prossima, un bacino a tutti!